I tuoi poteri sono diventati... ...belli sogni! Useremo per hackerare il primo ordine e scopriremo tutti i loro segreti, Ray! Aspetta, ci stanno tracciando! Stacca, stacca! Brustami nella mia stanza del piacere! Ti ho chiesto solo che fai a Capodanno, chi ti cazzi? Pottiamo! Potiamola sempre! Bentornato! Dimischiole Porn! Veda come se gli spiriti avessero trovato la coca! Non avrete il mio sballo, porco! Kylo ti correva come Tom Cruise! Io lo faccio! Tutto il rispetto, la sua famiglia ha rotto il cazzo! E che no so! Ma...è fatto che palle! Io vivo per lo spazio, sono nato per fare l'afronautico! Smarmella bestemmioto! Caglie! Qualcuno venga ad abbracciarmi! Puntami ancora la tua spada e ti denuncio per molestia! Caglie! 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 Caglie!